Signori e signore, sto per presentare l'idolo di Caserta, da tutti apprezzato il sogno delle donne. Eccolo, per voi tutti, Giulio Gioia, modello fitness spogliarellista, il top dei vostri sogni. Benissimo, eccoci qua, abbassiamo un po' il volume, si sente giusto? A posto. Allora, miei cari amici, eccoci qua, mettiamo l'iPad in modo che possiamo controllare i vostri messaggini. Anzitutto buonasera a tutti, a quest'ora si può dire buonasera, vi presento l'amico Giulio, puoi salutare. Buonasera a tutti quanti, un abbraccio qui a Clemente Produzione Verdicchio, un saluto anche all'agenzia di Napoli. Grazie e mi Giulio. raccomando ragazzi, seguiteci. Grazie Giulio. Allora, Vincenzo Rossini, buona giornata, buona musica, grazie. Jessica Rizzi, un abbraccio Giulio, sei grande. Un abbraccio Jessica. Allora, poi salutiamo un po' a tutti quelli che man mano... Allora, signori, questa trasmissione funziona, però il telefonino... No, appoggialo da sopra, perché dammi qua, se no fa inneschio nel... Sì. Allora, è arrivato pure il caffè, eh? È arrivato anche un caffè, se volete favorite con tutto il cuore. Allora, presentiamo Giulio Gioia, modello fitness e spogliarellista. Quest'oggi Giulio è con noi, oltre a presentare un po' se stesso, ma è qui per presentare il suo calendario che io vi faccio vedere subito. Il calendario che Giulio Gioia vi propone per quest'anno qua. Eccolo qua, questo è il suo calendario, ragazzi. Il calendario di Giulio Gioia che 2017, quindi per coloro che vogliono il calendario possono andare sul profilo di Giulio Gioia e richiederlo direttamente a lui. Ciao carissimo Tony Esposito, quindi lo potete richiedere direttamente a lui. Questo è il calendario di Giulio Gioia. Benissimo, bel calendario Giulio. Grazie. Bellissimo calendario. Eccolo qua, ce n'ho anche una copia. Eccolo. Mi raccomando a tutti quanti, chi vuole il mio calendario mi contatti su Facebook oppure sul mio numero, ce ne sono ancora abbondantemente. Benissimo, allora Giulio si occupa di spogliarellista, quindi lui fa spettacoli di Dario Marianna. Voglio anch'io il calendario, dopo lo contatti sul profilo suo. Certamente, te lo do anche a te Marianna. Scrivete Giulio Gioia su Facebook e chiedete l'amicizia e poi il calendario vi sarà. Sono disponibili per tutti quanti. Allora, Giulio Gioia è disponibile per serate di spogliarellista, quindi balli e spogliarello, giusto? Mi raccomando, contattatemi, così facciamo un bel spogliarello in diretta. Quindi potete tranquillamente contattare il sottoscritto per eventuale serata che riguarda Giulio Gioia, quindi per serata in privato, per serata in locali e così via. Anche addio a nubilato, feste di compleanno, come dicevo sul calendario. Quindi amici miei, e chi glielo trovano? Quindi l'amico Giulio è disponibile. Se mi volete scoprire sto qua, mi raccomando, contattate il mio produttore. Quindi è una produzione di Re di Napoli. Allora, vediamo, squilla il telefono. Pronto?
Sì. Un attimo che lo basta in diretta, un attimo, ascolti. Allora, abbiamo una prima diretta e vediamo un po' allora. Pronto? Pronto? Sì? Map TV? Sì? Buon pomeriggio, sono un amico del divo Giulio, Eh. da Formicola. Grande. Ciao Giulio, come stai? Ciao Jerry, bene. Abbiamo incominciato tra 5 minuti. Sì, benissimo, sono contento. No, io Grazie. volevo intervenire per, anche con un pizzico di emozione, devo dire, per farti i miei vivissimi complimenti. Io voglio ricordare gli amici della Smart TV che saluto tutti quanti, che tu sei un artista globale. Ti ringrazio delle tue poetiche parole. Vedi, tu sai, io ti ho dato il soprannome di Il Divo, ma è un soprannome che da un certo punto di vista non rappresenta appieno la tua classe, quando tu sei una persona che vi è un conflitto interiore tra di te, tra la tua umiltà e dedizione che esponi sempre verso il prossimo e la grandezza del Divo. Io sono sicuro che, caro Giulio, quando tu raggiungerai l'apice del tuo successo, che sicuramente raggiungerai, tu a quel punto, vista la tua umiltà, ti ritirerai all'apoteosi della tua grandezza. Io ti ringrazio e ti volevo ringraziare qui vicino a Clemente per Produzione Verdicchio. Sì, saluto anche lui, me lo saluti. Grazie. Buon pomeriggio. Grazie. Niente. Sì, no, ma guarda, avete presente un artista, una persona come ce ne sono poche. Io quando commento le sue foto parlo di lui come colui che ha fatto della propria vita un'opera d'arte, un po' come D'Annunzio rappresentava Andrea Sperelli nel suo romanzo celebre Il piacere. Essendo lui un uomo vero, la sua è una gloria che sarà gloria vera. È arte. È arte, esattamente, la sua è gloria vera, mentre i finti uomini raggiungono solo la gloria effimera, quelli che cercano successo solo fino a se stessi. E questo non è certo il suo caso. Okay. Io ti ringrazio che hai avuto il pensiero tu di Formicola, ma soprattutto che sei anche mio cugino. Ecco. Sì, vabbè, ci conosciamo da una vita, grande Giulio. Tu sei mio cugino, mi ripeto un'altra volta. Va bene, ti ringrazio. Ti mando un grande abbraccio e un forte bacione, Jerry, grazie di tutto. E sosteniamo Giulio, Formicola, un abbraccio. Ciao Giulio, Ciao. buona fortuna. E Grazie. ancora complimenti per il tuo calendario. Grazie. Grazie. Ciao. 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 Benissimo, ringraziamo l'amico che è pervenuto in diretta, le linee ritornano libere. Allora, ci abbiamo invece di Dario Marianna che dice: pure io sono una modella da fitness, ho la palestra a Liveri. Chiama Marianna e fatti sentire, dai. Poi dice ancora: posso anch'io come ospite, grande Clemente. Jessica, Giulio sei unico e noi... Allora, di Dario Marianna ti faccio capire, io mi occupo di, come vedi, TV, radio, web e così via, quindi abbiamo anche un'agenzia, Redi Napoli, sì, a cui ho preso a cuore Giulio. Grazie. Perché oltre a essere modello fitness è anche spogliarellista, quindi io abbino, cioè mi occupo di spettacolo, hai capito? Quindi se abbinato al modellismo, che non mi occupo di modelli, solo di spogliarelliste e spogliarellisti, che Giusto. poi siete anche modelli fitness, che ben venga, si figuri. Ok? Se esiste questa struttura in te, tranquillamente possiamo prendere un caffè e ne possiamo parlare con calma e certamente sarai la benvenuta nella nostra TV web.
Va bene? Giusto, giusto. Adesso andiamo con un po' di musica, anzi, andiamo con... facciamo ascoltare anche la presentazione che abbiamo noi della agenzia, abbiamo creato per Giulio. Per chi non l'ha ascoltata, la facciamo ascoltare prima di passare al primo brano. Volevo fare un ringraziamento a Clemente che me l'ha regalato. Grande Clemente. Facciamolo ascoltare. Signori e signore, sto per presentare l'idolo di Caserta, da tutti apprezzato il sogno delle donne. Eccolo, per voi tutti, Giulio Gioia, modello fitness spogliarellista, il top dei vostri sogni. Eccoci qua. Allora, io come direttore di SMAV TV e dell'agenzia Re di Napoli amiamo creare i personaggi, amiamo trovare nuovi personaggi nel nostro piccolo, e quindi Giulio è uno dei personaggi che fa parte della nostra agenzia. Poi abbiamo anche Giuseppe Pino d'Inverno. Pino d'Inverno, abbiamo Pino d'Inverno che fa parte di noi, Sì. abbiamo l'artista Alfio B che fa parte di noi, quindi abbiamo piano bar. Quindi organizziamo serate, spettacoli con... Abbiamo anche la bellissima spogliarellista Diana Galdieri, Abbiamo che è affiancata anche- con me. Sì, abbiamo anche Iana Sciù, una Bellissima donna. Sì, una nota spogliarellista. Perciò chi si vede in queste vesti può contattarmi e faremo il possibile di farvi conoscere. Ciao Dionisio, buona serata a te. Allora Giulio, passiamo a un primo brano in programma. Franco Ricciardi ci fa ascoltare Promessa mancata. Vai. Promessa mancata, appuntamento fatto e mai mantenuto. Per quanta volte solo t'hai aspettata, facendo 1.000.000 telefonate. Correva tua fatica e non ci stivo mai. Parlavo con me sola e mi sbattevo cuore. Sono stato senza macchina e veniva bene. Pensavo sulle cose e veniva a te. Non voglio sapere niente, stasera ci vedremo. Scina basso palazzo non passa e ci appenimo, sai che non mio casa. Tieni nei panni spassa, ma sino all'anno mi chiama, ma ne cantate i compagni, sono stato incatastate. O sai come sono fatte, t'hai promesso una vita, ma già zitti, che a tradite sono stata abituata, c'era piccirilla mamma, che mi chiamava quando ti ritiro papà. Che ci ha capito, non c'ate, non pare mai robbano, non ti grippamo, non cagno, mi serve nero nero. E 1, 2, 3, 4, 500 stiamo a posta frata, basta ne? Pusce, rosce, a galocchescia, che non riesce, o sai come fornisce. Boom, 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 o sento groove, ma sti buffonando da ude ci serve una groove. Promessa mancata, appuntamento fatto e mai mantenuto. Ma quanta volte solo t'hai aspettato, facendo 1.000.000 telefonate. Correva a tua fatica e non ci stivo mai. Parlavo con me sola e mi sbattevo cuore. Sono stato senza macchina e venevo
la fan. E l'inseguimento tengo 20 anni a di 20 anni, fai 40 anni. Ma non me ne pento, ma è troppo tardi allora faccia vedrata come merà. Da un mirino d'amore che non posso cutare. Nascoste del re, moda, picciami sì. Moda, sti piragni fanno rocchio, mi seguono ancora. Caparo fare, west, sparo corre Ramon. Casa mora, ambressa, sono cresciuto ancora. Non ti prometto che torni sicuro sulla morte. Ma da vuoto, ti trovo sempre loco. Coppo 4 rotte, casa fanno 4 notte. Vengono 4 andano a botte e da capote. Ma si masca potto, me ne fotto, carpe diem. Ramma appuntamento per dimani, chiama viene. E billoco, fui te no. Mi do prometto stanotte non moro. Promessa mancata, appuntamento. Ciao Giuseppe Guadagnino. Ma quanta volta solo da già aspettato, facendo 1.000.000 telefonate. Ciao Maurizio. Fatica non c'è stivolaia, parlavo con me sola e mi sbattevo cuore. Sono stato senza macchina e voleva bere, pensavo sulle correre e venia a te. Signori e signore, sto per presentare l'idolo di Caserta, da tutti apprezzato il sogno delle donne. Eccolo, per voi tutti, Giulio Gioia, modello fitness spogliarellista, il top dei vostri sogni. Eccoci qua. Allora, Giulio ha voluto venirci a trovare appunto per presentare il suo calendario che io ho fatto vedere, calendario del 2017. Ciò vuol dire che chiunque di voi vorrebbe il calendario di Giulio Gioia può scrivere su Facebook Giulio Gioia e potete chiedere la sua amicizia e poi mettetevi d'accordo con lui. Lui sono per tutti quanti, come dicevo prima. Allora, poi per quanto riguarda le persone che vogliono Giulio alla propria serata in festa, addio celibato, insomma, per tante serate, feste di compleanno, potete contattare. Intrattenimenti con Bacchetto, che ci sta Pino d'Inverno, Malfio B, Iana Caldieri, Maria Teresa cantante, eccetera eccetera. Quindi tranquillamente. Allora Vincenzo Pinnelli dice un saluto da Pinnelli e dal gruppo Cantiamo Insieme di Cerignola. Un abbraccio. Ciao carissimo Enzo Pinnelli è un grandissimo cantante, grandissimo amico nostro. Vorrei ricordare una cosa. Il giorno 13 febbraio al Teatro di Roma a Portici c'è il film di Gianni Marino che ho girato anche io. Mi raccomando, chiunque vuole venire, c'è anche Clemente qua. Ci sto pure io, quindi il 13 febbraio al Teatro di Portici, Teatro Roma, a Napoli. Ci sta la prima messa in onda. È un'inaugurazione. Io veramente stavo organizzando un pullman, però purtroppo le persone hanno detto di no. Però ci organizziamo tra noi. Giulio, un consiglio fraterno? Certo. Mandala a fanculo tutti quanti. Ma certo, io ti devo dire la verità, allora, penso che ha dato il calendario a Formicola, perché te lo dice, scusami, sì. Salutiamo a Salvatore Minopoli, il grandissimo cantante
è musicista. Allora Vabbè. ti voglio dire una cosa, perché quando io parlo so quel che dico e mi assumo le responsabilità. Non è vero che i paesani tuonno bene, e i paesani tuonno dire il ranguello. Questo te lo dice uno che i paesani te ne lontano. Cioè, il mio successo come col mio lavoro, non vi dico che cosa, perché c'ho un nome che è grossissimo, grandissimo. L'ho dovuto ai forastieri, non ai paesani, perché i paesani sono doppia faccia. Questo ve lo dico io. Amici, parla in faccia. Condivido pienamente con te. E allora pensi, C'hanno una gelosia proprio esagerata. pensi a Mi sciatte sempre un corpo e formicolana, la faccia vostra. Allora, tu devi pensare solo ed esclusivamente a te. Questo è Certo. tutto il discorso. Abbiamo qualche diretta. Pronto? Tutto ok? In diretta? Sì. Con chi parlo? Ui, carissima, guardate che onore. Sì, e ti passo subito in diretta un attimo. Allora, pronto? Pronto, ciao, come va? Tutto ok? Maria Giovanna, Ciao Maria Giovanna, che piacere. Ciao Giulio, ciao. Tutto ok? Sono Tutto molto ok. emozionato. Abbiamo emozionata, sì. Sono le prime volte che sto in diretta, è anche normale. Infatti, è la prima volta. Però Almeno comunque te lo così dico in siamo meglio. diretta, sei una persona molto Grazie, umile grazie. e gentile. fa finire di parlare, se no si Grazie, ma anche tu accavalla. lo stesso, anche Clemente, siete due grandi persone, gentili, umili Grazie, e Grazie. bravissimi. Grazie. grazie. Prego, grazie. prego, è la verità praticamente. Grazie, sei Grazie. grandissima. Grazie, no, grazie a voi per la vostra immensa amicizia. Grazie anche a te che ci segui. Infatti, no, ma io vi seguo sempre. Lo Perché so, comunque lo so. il programma mi piace. Noi dobbiamo fare in modo di essere una sola famiglia. L'intento è quello, hai capito? Sì, lo so questo, sì, Ecco, infatti. perché L'ho capito. è la cosa più bella. Io ho creato questa, penso che sia una cosa utile, ho creato questa bellissima TV, come vedi, che devo ringraziare a tutti quanti voi. Sì, lo so, infatti. Ma comunque ci sono parecchie persone che ti vogliono molto bene, questo l'ho visto. Lo so. Sì, Voletelo bene a Cleo, insomma. che è una persona umile. Grazie di Grazie, cuore. grazie. Ti mando No, un ma è la abbraccio e un verità, bacione, comunque. Giovanna. Grazie. Grazie del pensiero. Ma il calendario Prego. a Giovanna che l'hai mandato? Ce la posso anche portare, non c'è nessun problema. Sì, va bene, ok. Allora arriva a domicilio, Giovanni. Come? Va Sicuramente. bene, ok. Grazie del pensiero. Ciao. Ciao, Ok. grazie, un bacione. Ciao. Voi ragazzi, buona trasmissione. Grazie, ciao. Ciao. E ringraziamo Giovanna. Allora, mo io voglio aprire una parentesi e poi la chiudo, Amici, il Smav TV, voglio far capire, non è la solita diretta live fatta con telefonino come fanno tutti quanti, no. Come potete vedere è una vera professionale TV e radio web con sistemi di alta tecnologia. Chiaro? Salutiamo l'amica Sharon Nappi, buonasera, poi Salvatore Minopoli, buon pomeriggio e buona trasmissione. Grazie Salvatore. Tu devi sapere, Salvatore Minopoli, tu devi sapere che io sono da anni, ma ti parlo da anni, che ero piccolo, si può dire, un fans tuo, un super fans, giuro. E purtroppo passano gli anni ed eccoci qua. Per me è stato un onore averti in diretta e in ascolto, meglio dire. Grazie Salvatore Minopoli. Quando vuoi la mia modesta trasmissione è
è a tua completa disposizione, non ci sono problemi. Rosario Cortese, buonasera signor Cle, grazie ma ne sono tanti. Un grandissimo Cleo. Veramente mi fa molto piacere. Allora, ripeto, Giulio Gioia è qui per presentare il suo calendario 2017. Ve lo faccio vedere, eccolo qua. Con l'iPhone, quando facete questo? C'è la serietà, sono le telecamere. E allora, chi desidera il calendario di Giulio Gioia 2017 lo può richiedere a lui stesso andando sul suo profilo di Facebook, scrivete Giulio Gioia e poi parlate con lui, vi mettete d'accordo con lui. Va buono? Eccoci qua. Adesso andiamo con la musica. Voglio dire un'altra cosa. Dimmi. Ho dato il calendario a tutta formicola e la maggior parte delle persone hanno girato tutto l'incontrario. Vabbè, frega. Vuol dire che non sono garantiti. Ce lo conferma pure l'amica di Dario Marianna, che sono desideroso conoscerla, sta Marianna. La faccio conoscere. Quanto tu la conosci? È una mia amica. È una tua amica? Sì. Me la saluti allora. Allora, quante persone mi vogliono lì? Grande Clemente, comunque è vero che i compaesani erano a doppia faccia e non ne parliamo. Bravo, condivido con te. Un bacione Marianna. Maria è vecchia a barzelletta, frate, che tu dica a È lunga la canzone. Che tu dica a fa. Dopo apro un'altra piccola parentesi e poi mi darai certamente ragione. Andiamo col prossimo brano, Gianni Celeste con Clementino e Mirko Miro, Stella do Cielo. Buon ascolto. Che guaglione mezzo campo che stanno aspettando. Nato solo che risorge sotto a sto palazzo. A mente nata signora che bascia spanni panna. Scognizza in coppia motorina vanno come razza. In un pallone per coloro mite maratona. Con una luce in de canzone su del meridione. Senza te non posso stare perché tu m'appartiene. A strada lo stedo ma assieme fra pareva ieri. Fratelli che si fa in mezzo a sta città. Con un stereo microfono per cantare. Hanno fermato in sushi, s'hanno portato in mano. E Raffaello Maronna sta ancora là. Noi che combattiamo che farò. La Sicilia è una bella casone. Una famiglia sound giù terrone. Amore che te scarpo cuore. Stelle do cielo che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglioni stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come suona. E la notte una luce lontana. E la notte una luce lontana. Stelle do cielo che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglioni stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come suona. E stai tu che mi guarda sti mano. E stai tu che mi guarda sti mano. Sotto casa un pallone e le scarpe senza lacci. Perché da piccoli la vita va già presa a calci. Sopra i muri i nostri nomi in mezzo all'infinito. Sperando che più niente possa separarci. Sai, due volanti non ti fanno una piazza pulita. Chi scappa a destra, chi a sinistra, fra sirene e grida. Tu pensi che sia un reality su D-Max. È solo la storia di sti carusi sopra i T-Max. Bari piscinichi non fanno buona sostanza. Anna m'ha detto che Melucci adesso sta in vacanza. Che ieri sera si è partito sopra una pantera. Mentre chi stava con lui se l'è portato un'ambulanza. Ti giuro amore non la tocco più. La polverina che dicevi tu. E Catania e Napoli casona. Per tutti i carusi la zona. Stelle do cielo che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglioni stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come suona. E la notte una luce lontana. E la notte una luce lontana. Stelle do cielo che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglioni stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come suona. E stai tu che mi guarda sti mano. E stai tu che mi guarda sti mano. Gianni Celeste, Clementino, Mirko Miro, Stella do Cielo.
stanno roscino che non mi abbandonato e mi rimane una canzone che vega sti guaglione stanno aspettando tra una panchina e un lampione. Ciao Maria Alfonsi! ma ne sai E se ti piace come suona, che la notte la luce lontana che la notte la luce lontana stanno roscino che non mi abbandonato e mi rimane una canzone e vega sti guaglione stanno aspettando tra una panchina e un lampione. Tanto quartiere o sud che me ne sai E se ti piace come suona, e stai tu che mi guarda sti in mano, e stai tu che mi guarda sti in mano. Signori e signore, sto per presentare l'idolo di Caserta, da tutti apprezzato il sogno delle donne. Eccolo, per voi tutti, Giulio Gioia, modello fitness spogliarellista, il top dei vostri sogni. Eccoci qua, allora andiamo un po' con i saluti, andiamo a salutare Sharon Nappi, poi abbiamo Salvatore Minopoli, grandissimo musicista dell'antica Napoli, dice ti ringrazio come sto bene con la voce, faremo se ti fa piacere una diretta dal vivo con la mia chitarra, niente di meno Salvatore. Quando vuoi, basta che mi contatti, sarò a tua completa disposizione. Poi salutiamo a Maria Alfonsi, poi Rosario Cortese dice Cleo, saluto mia suocera Sharon Nappi con una canzone di Franco Ricciardi, ciao mamma, grazie. Rosà, mi dispiace che non puoi fare richieste perché abbiamo l'ospite, metto io delle canzoni a mio piacere, poi ti faccio la dedica con la prossima, che bella. Poi Jessica Rizzo dice continua così Giulio stai andando alla grande. Ciao Jessica. Poi Salvatore Pinopolo, un saluto a Giulio. Grazie, lo ricambio. Un bacione. Ecco, questo perché devo spiegare, Giulio, Salvatore Minopoli è il numero 1 della classica napoletana, dal vivo. Gli mando un abbraccio, in poi bocca al lupo. avrei modo di conoscerlo. Certamente. Apriamo la parentesi per l'amica che prima abbiamo detto gli aiuti, non è... Allora, sta un detto che dice nessuno riceve da faccia che pare più bella. Grande. Poi, vi dico una cosa, io nel mio lavoro, che non è questo, non vi dico chi sono io, qualcuno mi ha visto Rai 1, Rai 2, Rai 3, Canale 5, Canale 4. Sono un personaggio Rai, diciamo così. E nella mia vita artistica, se vogliamo dire così, ho aiutato tantissimi cantanti, ma dai grandi, e l'ho portato ospite nelle mie trasmissioni. Se andate su YouTube ci sono le prove, io non dico chiacchiere. In questo frangente salutiamo anche il grandissimo maestro Pino Mauro. Grandissimo maestro, buonasera e buon ascolto. Buonasera maestro. In questo arco di tempo la fortuna ha voluto che uno dei miei figli diventasse cantante, amante della musica, musicista e cantautore in napoletano, che poi adesso non più, adesso canta in inglese, blues e così via. E vi dico anche il nome, Alfio B., colui che a Napoli lanciò la canzone, la famosa canzone Cavani o Logo Loga, la famosa canzone di Cavani, quando Cavani stava a Napoli.
Con questo cosa voglio dire? Nessun cantante che io ho aiutato si avrebbero preso la briga di fare un'ospitata col mio figlio, a dire va, mi ricordo che Cleo mi ha dato una mano, mo chiamo il figlio ospite della mia trasmissione. Non è mai successo. Allora dico che c'è troppo menefregrismo, troppo assai, capito? Questo è tutto il discorso, meglio non parlarne. Ora invece abbiamo questa agenzia Reti Napoli, che abbiamo avuto il piacere di fare anche delle comparse con il film di Gianni Marino. Salutami Mario. Salutami Mario si Come chiama. dicevo prima, va in onda il 13 febbraio. Sì, è una lezione al Teatro di Roma Portici. Ecco. Tutti siete invitati. Dove c'è la partecipazione di Giulio Gioia, con la mia Federazione Verdicchio, con e di altre persone, insomma, di Alfio B. Diciamo col nostro staff. Con il nostro staff, sì. E giusto. questo film sarà proiettato in sala, una delle prime sale, lì a Portici, Teatro Roma, 13 febbraio. Vabbè? Quindi vi aspettiamo in tanti. Vi aspettiamo in tanti, mi raccomando. Ecco. Allora, Giulio, per chi desidera Giulio in qualche festicciuola, in qualche serata di spettacolo, lui si occupa di spogliarellista e balli a modo suo, creati da lui. Giusto. Diciamo così. Va bene? Allora, tutto da scoprire. Tutto da scoprire. Tutto da scoprire, è chiaro. Non ha mai scoperto quanto, Detto questo, chiudiamo la parentesi e andiamo a dedicare il prossimo brano per l'amico Rosario Cortese, che lo dedicava alla suocera Sharon. Allora, io ho scelto questo brano. Volevi fare qualche dedica su questo brano? Mimmo Dani, sì. Mezza poesia. Voglio dedicare a un'amica mia, che è una persona cara, che ci tengo. Questa è tutta per te, Mimmo Dani, Mezza poesia. Mi raccomando, un bacione, ascoltala bene. Ciao Paolo Mauro, grande. Buonasera.
ti fanno soffrire, ti fanno morire, perché non ti vuole separare, non lo può far soffrire, ti manco coraggio c'ho di, che prima amore son chi, son chi. Mezza poesia, la voce di Mimmo Dani. Mando un abbraccio a quell'amica, un bacione. Adesso però, perché è passata un'ora senza accorgercene, mamma mia, adesso invece io volevo chiudere con qualcosa di speciale. Io vi voglio far vedere l'amico Giulio che fa come spettacolo. Eccolo qua. Un attimo su, ne facciamo prima la presentazione e poi vi faccio ascoltare, vi faccio vedere un video e poi per i saluti, va bene? Signori e signore, sto per presentare l'idolo di Caserta, da tutti apprezzato il sogno delle donne. Eccolo, per voi tutti, Giulio Gioia, modello fitness e spogliarellista, il top dei vostri sogni.
abbraccio a tutti. Benissimo, benissimo. Così abbiamo visto. Spero che vi è piaciuto. Abbiamo visto Giulio che è capace di fare. Poi la prossima volta mi spoglierò di più. Ango. Sì, ma anche il pantalone giustamente. E le donne vogliono e io le accontento. Comunque ragazzi, chiamate Giulio per una vostra È serata. tutto da scoprire. Anche per Questa è quanto- la metà, poi c'è quell'altra metà. Anche per quanto riguarda la festa delle donne, è in arrivo, quindi chiamatelo e c'è da divertire, veramente, con la buona musica, con un buon personaggio come Giulio Gioia. Amici, allora, io vi devo dire che si è fatto giusto le 17, l'oretta è passata. Se volete Giulio sta qua a vostra completa disposizione. Noi vi salutiamo e che dirvi, a vostra disposizione. Ciao a tutti. Vi aspetto a tutti quanti, mi raccomando, contattateci. Un Ciao. bacio a tutti, ciao. Ciao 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 ciao.